Ciao a tutti nel tubo, sono un pistone e benvenuti in questo nuovo video in compagnia di Impollo e di Magikarp Magikarp Che rumore fanno i polli? Oggi siamo qui in questo nuovo video delle Skyward, siamo pronti a rompere i colli Quindi mi raccomando lasciate un mi piace per Magikarp Ogni mi piace e un nuovo splash per Magikarp Vi ricordo che settimana prossima dal 29 al 2 di ottobre mi troverete al RomX Ora vi lascio il video, buona visione Iscrivetevi al canale di WWF Flash Ok ragazzi siamo in partita, siamo qua Oddio, roba OP No, sei serio, roba OP E ci sono robe in diamante incantate No, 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 non ho mica OP Oh, piccoli diamante, piccoli diamante Si sta già rubando tutto quanto Marco Guarda cosa ti do, Tirlos Guarda qua qua Oh no, c'è una cesta Raga io mi sono presa Attacchiamo quelli accanto Sì, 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 sì Abbandoniamo Charlie No, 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 sono qua, sono qua, sono qua Vabbè, occhio, occhio, occhio Marco Salve Hai la mamma brutta Perché stai frecciando luna? Così mi andava di frecciare Ma non morite? Ma te sei nudo? Perché non muori? Buon uomo Qua ci sono tante robe Raga stanno arrivando Sono sopra di voi Ci sono Lo vedo Stanno scendendo Ciao Grazie Soprattutto più belli Guarda come l'ho nato Vai Charlie Questo qua dovrebbe morire circa un po' Perché non me lo colpisce? Charlie Charlie C'è uno nel pacco di Luigi Sul pacco proprio? Oddio Gli sta facendo Povero Luigi Gli sta minando il pacco No Luigi Ma dove sta andando? Gli sta bardando dentro Ma come sono arrivati i fili da quelli? Si è bardato Ha bardato il pacco No Luigi Mori L'hai ucciso? No No L'ho preso Adesso li raggiungiamo Charlie Vuoi morire Sì o no? Adesso Vuoi morire Sì o no? Vuoi morire? Sì o no? Guarda Charlie Li possiamo raggiungere da qua Ho fatto il ponte Dove? Io non vedo niente Perché oggi non vedo niente Alla tua destra Sì sì È che Ciao Ci sei? Ancora un nitte Aspetta che mi mangi una meladora Che tanto non sei Dietro dietro a dirne Tranquilla Ci stiamo Tutto tuo Charlie Dov'è? Ah è passato Lì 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 È lì È lì Brava Charlie No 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 Ehi ehi L'ho preso Dov'è? Ecco Ciao Continua a scomparire No Bravo Che lisciata di lava che hai fatto Che lisciata di lava Oh lì c'è uno Lì c'è uno evidenziato Ma quello nel pacco è ancora nel pacco? Mi sa che No sì è ancora nel pacco Sì è ancora nel pacco Andiamo a prenderlo È una tipa che si è barata nel pacco di Luigi È una tipa? È davvero una tipa? Sì Luigi sciupa femmine È sopra di te Luna È sopra di te Vai Non so dove si è finita Ancora Ancora di un blocco Oh salve È lì a fianco È lì a fianco Guardala Salve È morta Oh No No l'hai ucciso te Oh Charlie No Asciugati Agliatirlos Ma cosa stai combinando? Ma asciugati C'era Charlie che si stava bagnando Cioè è lavando Cosa? Cosa? Si stava lavando Cosa? Niente Cosa? Ragazzi è uscito dal pacco di Luigi Davanti a voi Ma non siamo più nel suo pacco Siamo nel suo collo ormai Sì infatti Siamo sentiti così tanto Dove Che cos'è questa parte del corpo? Oddio quanta gente Oh quanta gente Siamo sotto il baffo Charlie Ragazzi mandate da Mario Oh l'ho preso Oh là sotto ce n'era uno Mica l'ho visto Che c'era Charlie Mangiargia Sì No non ho preso knockback Quello giù Ma l'hai visto che l'ho preso tantissimo Non ho preso knockback No non ho visto io purtroppo Io no Charlie Sì arrivo No Andrea Pier come hai fatto? Ho filato il water bucket No No Ok ragazzi Va bene Siamo va bene In partita Va bene Va bene Va bene Ragazzi sono morto Marco sei un coglione Anche morto Pensi di essere simpatico Rampir less factor Rampir less factor Mi stendo ogni volta Luna Luna Face me every team Face me una cosa Luna Allora ti fa tutto il diamante Poi dopo te lo do In modo Illegit Va bene Questa è una morte cerebrale La morte cerebrale di chi? Ah perché avevi già qualcosa di vivo ancora I need something Eh Quali bisogno Charlie? Charlie ti lascio Una cesta Il piano sopra dieci diamanti Allora Così Dimmi A me niente Mi lasciate No va bene Allora fate il vostro sky Bravi No Continuando così Bravi Va bene Charlie Allora adesso io comincio a fare il ponte verso il centro Ok ok Va bene E il fatto è che siamo solo in due Ah no Ah è vero Ah Marco Raga che pizza Chi ha rotto quale sky È indovina Ah la Luna andiamo Aspetta mi metto il Ma sentessimo verso il centro Ma qualcuno ha un buon piccone E io Io ho pochino Piscini blocchi Blocchi ne ho un po Che vuoi Aspetta Aspetta Attento Attento Tarly Vieni qua Grazie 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 Raga Anche io No attenti Attenti Vieni vieni Una vieni Aspetta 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 Devo mangiare Che qua No ho sottolineato uno Evidenziato Le ho sottolineato Grande Sherlock Dettagli Lasciate perdere il mio italiano Che non esiste più Il mio italiano Ciao Muori Fatti del male Picchiati Vai Ci stai andando di cattiveria Tirlos Sì sì io sono andato di cattiveria Via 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 Tutti quanti dentro adesso Oh oh Ci vuole buttare giù Bravo bravo Marco Fuori uno Oh a me mancano Oh a me mancano Oh oh Vai giù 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 Brava Charlie No raga Cosa Ci siamo Ci siamo va tutto bene No devo prendere il cibo Però ormai sono libero Hai bisogno di cibo No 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 Ho la torta Ah ok Ti ho buttato giù un po' di panini Sto facendo uno di quei ponti Che manco a Messina Dove? Ah ecco lì Vai andiamo I ponti a Messina Mi ha un po' Destabilizzati Sì un po' Mi ha Però Aia Da dove ho preso danno? Ho preso danno da non so cosa C'è marci che troll C'è marci che troll Aia no sono loro di lato Ah ecco Raga io però posso incentrarmi qualcosa In effetti Hai il lapis sì Io ho il lapis Sì ce li ho Ci servono? Tenete Vabbè io sono Io sono sotto al centro Guardate che benessere che c'è qua Perché se prendo danno? Ah non io Quelli sopra C'è gente sopra No luna luna Oh Che fa questo tipo? Di dove? Quando? Allora Mi ha spaccato il ponte Ti ha messo la lava Scappa Questo qua sta morendo da solo Che idiota Charlie passi di lato È perché l'ho ucciso Eh sì arrivo un attimo Volevo incentrarmi un attimo la spada Portati via le incenti in table Vieni fa Ah knockback Che schifo Vabbè no va benissimo Invece su sta lato Eh no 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 Io non ho Raga non ho il piccone Comunque arrivo Mi faccio l'asce in diamanti Ciao Ragazzi è 1.9 Charlie tieni qua Eh fai quel che vuole Eh mi serve un piccone Oddio Ho fatto un piccone C'erano tipo un sacco di blocchi di diamante qua intorno Mi faccio anche l'ascia così La scisce Uh uova Le voglio Due uova due uova Le uova le uova le uova Un piccone Peccato Uh che bello Altra esperienza Oh Oh ne ho ucciso 1 What Ma cosa stai facendo Tirlos Niente Ho rubato le kill Oh ti è nascita uno In giro Charlie Charlie vieni qua su Sto salendo Sto salendo Guarda cosa c'è Guarda cosa c'è laggiù Rega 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 muoio Che hai fatto Marco come muori Non ho l'acqua Guardi qua ho l'acqua Guardi qua ho l'acqua Ho l'acqua Ce l'ho fatta Ho l'acqua Marco ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Marco ho l'acqua Oh ciao Ti salvo io Ti salvo io Ti salvo io Mi ha comparto la lava Raga ma dove siete Ciao Io guardo un po' in giro Se trovo delle freccine Voi dove siete raga Sto provando a fare il proprio Per sfrecciare quello la Sono qua sotto Raga dove stai andando Sono qua sopra io Sono qua sopra io Luna qua Eh sto arrivando Quando vuoi Devi iniziare entrambi Allora Luna vai Ok ci sono Aspetta che mi posso Incentrare qualcos'altro Se voglio io Io mi prendo un Proyectile protection Aspetta Charlie Luna io sto andando eh Eh ma dobbiamo farci Una protezione O qualcosa del genere Io ce l'ho già Marco No una protezione Al ponte Andiamo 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 Vai Charlie Tutti dentro Cattivi Boom Charlie No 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 Charlie Vai Luna È tutto tuo Lui botte Ciao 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 Venga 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 Charlie Con la doppia Così Cattivissima Guarda quello Quello che non ha preso Nohback Oh ma quello che è nudo E niente ho finito le prezze Eh anch'io Io ne ho tre Quattro anzi Venga quello non ha preso Il paese Nohback Però Eh Seguimi un secondo Guarda girati Charlie Dietro C'è quello lì che è in bilico Se lo vedi La dietro 3 No 2 1 Ah eccolo Ciao Grande GG Boom Oh mi è arrivato You're now level 7 Oh grande Salute di livello Charlie Dove siete raga Stiamo andando a prendere i due caballero su quell'isola là dietro Guarda qua Arrivo arrivo Attenta Charlie Attenta che magari ci provano a copirti Sì sì fa tanto correre Marco Marco guarda che c'è tipo già allazzata del prefatto Attento attento Marco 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 Tranquilli raga tranquilli Scialla Sono bello non posso morire Ma anche questo è vero Sta scappando sta scappando Ok now Aspetta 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 Ok sono qua sotto Vai a tirlo Mi sa che No no Marco Marco Stalla scialla Stalla scialla Stalla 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 Togli l'acqua Togli l'acqua Ok brava Lascialo che vada Ciao Si è salvato sulla No ecco Che tenero È morto È morto Rip È tenerissimo Raga Sta scendendo lentamente con la cascata Io ho finito le frecce Io ne ho una Charlie Anch'io ne ho una Raga Per fortuna che ci siete Tenerezzissima Tenerezzissima Raga ce n'è uno in altro Lo vedete Charlie se hai bisogno Vieni pure da sotto Io sono sopra Però non so dove sono loro Aia Mi hanno frecciato Ma non so da dove Da lato Eh yes Guarda Sono Sono rientrato dentro Oh no Ho il glowing Ho il glowing Yes Mi vedi Sali sali No non ti vedo Non ti vedo Non ti vedo che brilli Eh non più Non ti vedo che nezi Porco cane Sta bruciando tutto qua Ma non c'è più il pot Esatto Raga Non per dirvi Ma sono ancora in alto Ma non c'è più il pot Raga Eh eh L'hanno sbardato Ah ciao Charlie Sei qua Hai rotto le Io non ho più Fregge Ti ha rocchio Ti ha rocchio Grande Charlie che lampeggia Hai visto quanto sono glowing Vai ti ha rocchio Ho giù con una spadata quello Ora Ho bisogno un attimo Un attimo Ma c'è un altro qua Ahia È in alto che freccia Non riesco a Boom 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 Kamasu Tra l'altro Un'è caduta Un'è caduta Un'è caduta Un'è caduta Un'altro in alto Charlie Un'altra è questo Dove? Sta mettendo la lava Per far salire Non ti hai visto Tiare Non ti hai visto Tiare Davvero Ora ti hai visto Ora ti hai visto Ti hai visto occhio Tiare? Porca troia Che pelo Occhio Charlie Occhio Charlie è sopra di voi Se rispagate quel blocco è sopra di voi Ciao Rompi Rompi Ma what? Brava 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 È qua sotto Rega ma Ma perché si sta suicidando? Cosa fai? Non che ne so Dove va? Dove è finito? Ha fatto un salto Sta scappando Sta scappando Raga muoio Raga muoio Ho un cuore e mezzo Dove Charlie? Eh ma non ho più Quanta lava Quanta lava però Ce la fai Tirlos? Sì potrei farcela Il fatto è che ci muoio Raga ma fa dei salti Troppo devastanti Magari c'è jump boost No non può essere Non esiste jump boost qua Dove è quell'uomo? E io non ho frecce È di qua Charlie lascialo soltare piuttosto Occhio Occhio No no Mamma mia Arrivo Dove è? Dove è? Porco cane Hai passato sopra Non me ne sono neanche accorto Ok Qua lo si prende Ok Ragazzi Stai in due Forza e coraggio Buono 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 Sta scappando ancora Occhio Occhio che ti chiude Occhio con la lava Sento che non ti rovinava No Go Luna Madonna mia Dai sono passati Sono passati No Sono caduto Charlie E' morto Grandissima Top Charlie Luna Ce l'abbiamo fatta Mi erai anche segnato la kill Fantastico Va bene ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Mi raccomando Lasciate tanti like Iscrivetevi al canale di Magikarp E del pollo Che trovate nella descrizione Nel prossimo video Ciao a tutti ragazzi Pa Buono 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 Grazie a tutti.